E buongiorno a tutti, benvenuti a questa nuova live di Reni Retro. Benvenuti a tutti. Sono le ore 10:45 di questo sabato 19 ottobre 2024. Come avete visto, mi sto dedicando un po' di più ai miei canali Twitch, YouTube e Facebook. Sto facendo un po' più live. Ultimamente ne abbiamo fatte diverse, la settimana scorsa, non dico tutti i giorni, ma quasi. Poi c'è stato, ovviamente, se andate a cercare sul mio canale YouTube, ci sono tutte queste live registrate. C'è anche l'unboxing di quell'enorme lotto da 160, più di 160 vinili. Quindi, diciamo, sto ricominciando a dedicarmi a questo canale. Io sono appena tornato dall'edicola, devo dire la verità, sono appena tornato dall'edicola perché il mio edicolante, quando arriva del materiale che è di mio interesse, mi manda un messaggino anche magari molto presto la mattina, tanto io poi lo leggo quando mi sveglio. E diciamo, quest'oggi sono uscite due riviste, mi sono svenato perché quasi 25 euro due riviste sono parecchi soldini. Bisogna sottolineare che per due riviste 25 euro sono parecchi soldini. Sprea Editori dovrebbe cominciare a tener conto di quante riviste sta facendo uscire e diciamo ridimensionare un po' i prezzi degli speciali, soprattutto perché ecco, 12-13 euro uno speciale cominciano ad essere troppi. Secondo me 6,90 quanto costa Japan Animation forse è giusto come prezzo. Per gli speciali potrebbe arrivare, che ne so, a 9,90, ma così tanto, diciamo, gli appassionati poi cominciano a pensarci due volte e magari invece di raggiungere quel numero di copie vendute ne vende di meno. Io a quel punto, visto che adesso si è fatta conoscere, ha mostrato al pubblico i suoi prodotti che sono molto validi, e quindi io direi che con i prossimi numeri potrebbe un po' ridimensionare il prezzo di vendita, anche se io poi non so la distribuzione quanto costa, perché ovviamente se uno fa gli abbonamenti a queste riviste si hanno parecchi sconti, però io vorrei evitare di fare gli abbonamenti per evitare di far chiudere il mio edicolante, perché se io mi abbonassi a tutto quello che ho del mio edicolante non guadagnerebbe neanche quei pochi euro o quei pochi centesimi che ricava dalla vendita della rivista che io acquisto. Praticamente io sono pro edicole, mi piacciono anche le fumetterie, ma questi negozietti così rischiano, col digitale rischiano di chiudere. Poi ovviamente se addirittura gli editori cominciano a vendere online alla metà del prezzo lo stesso identico prodotto che ti arriva per posta, eccetera, quasi alla metà del prezzo, allora lì ci vedo un po' qualcosa di sleale. Comunque, bando alle ciance, le due riviste che ho acquistato le vedete qui sopra. Una è ovviamente quella che sfoglieremo insieme oggi, che è questa, quindi Retro Computer, uno speciale dedicato, diciamo, alla marca di computer mia preferita. E io questa non l'ho ancora aperta, vedete, non è mai stata sfogliata, è nuova, così come non è mai stata sfogliata neanche questa, che poi vedremo in un'altra live. E questo è, diciamo, libri di anime, un altro speciale dedicato appunto alle sigle TV. Tra l'altro è sigle TV volume 3. Non so se la telecamera mi mette a fuoco, vediamo un poco, lo avviciniamo parecchio. Vabbè, comunque si legge volume 3. E no, perché mi vede ancora me dietro e quindi non riesce poi a vedere cosa deve mettere a fuoco. Comunque questo è il volume 3 e qua, mio malgrado, c'è scritto 01. Quindi qua c'è scritto gli speciali di Retro Computer e qui c'è uno 01. No, di qua. Qua c'è uno 01, vedete? 01. Che vuol dire? Vuol dire che questo sarà un primo numero
di diversi speciali di retro computer. Vado a pensare che la prossima volta si potrà parlare di Spectrum, di Sinclair, non lo so. Comunque, allora, innanzitutto la copertina ce l'avete lì, guardate che bella che è questa copertina, questa è degna di nota, vedete? Bellissima. C'è questo Commodore 64 in copertina, veramente, veramente bello. E poi c'è scritto VIC-20 e Commodore 64. Come sapete, la mia storia informatica è nata con il Commodore VIC-20 e si è sviluppata con il C64 e poi con Amiga. Ok? Allora, la apro per la prima volta. Innanzitutto qui c'è una pubblicità sempre di una loro rivista dedicata al rock e ovviamente ci sono gli Oasis. Ok? E di qua c'è l'editoriale. Vediamo un po', grazie a voi, ecco lo speciale Commodore. E quindi diciamo che questo è l'editoriale con ovviamente, guarda, vi faccio vedere questa immagine che è stata scelta per l'editoriale, che è bellissima, vedete? È un ragazzo, un ragazzino che gioca sul tubo catodico a Space Invaders. Un attimo, perché veramente così si fa un bel salto nel passato, eh. Guardate che sommario, questo è il sommario, l'indice, come lo volete chiamare. Allora, Commodore ha fatto la storia e queste sono le macchine che hanno fatto la storia di Commodore, perché non solo Commodore ha fatto la storia, ma anche le macchine prodotte da Commodore hanno fatto la storia di Commodore. Quindi diciamo che è più univoca la cosa. Ovviamente non si poteva non parlare di Jack Tramiel, si parla ovviamente del VIC-20, la timeline Commodore, guarda, vediamo un po' il MOS Technologies, Kim One, che ve l'ho fatto vedere, io ce l'ho la Kim One, il primo computer di Commodore, i PET, io ho anche, mi pare, un paio di PET, la linea PET, quanti ne sono usciti e quali sono sicuramente, i giochi del PET, non si può non parlare di C16 e plus 4, Commodore 128 e poi il computer che non ha mai visto la larga distribuzione, che è il Commodore 65. Ciao Carlo, Carlo Pastore, uno dei proprietari dei pochi esemplari che esistono di Commodore 65. Lui ce n'ha 3 o 4, poi c'ha pure i Mega 65. Comunque, si parla anche di Amiga, perché no, di Amiga, e poi diciamo tutti i vari giochi di emozione, quanto valgono i Commodore ovviamente, poi ovviamente ci sono tutti i prodotti che Commodore ha prodotto intorno a queste macchine, quindi ne so, il dataset, ciao Luca Cusani, collezionista di dataset, che sono i registratori della Commodore per il Commodore 64, e poi ovviamente sono anche i dataset per C16 e anche per il plus 4, per carità, oppure i drive, le stampanti, i monitor Commodore 1084S, 1960, ha prodotto i plotter. Guardate, la Commodore ha veramente prodotto tanto materiale, quindi non solo le macchine di base, ma anche tutti gli accessori. Ok, ci sono anche in giro dei joystick Commodore, per carità. E questa è una timeline. Io vi invito ovviamente a correre prima che finiscono le copie in edicola, perché anche il mio edicolante 2 copie ne ha prese, una era per me e una era ordinata da un'altra persona, quindi se le vende tutte e due ne prenderà un'altra, perché lui poi c'ha il reso, quindi la metterà lì per una decina di giorni, 10-15 giorni, e poi se non la vende farà il reso tra una decina di giorni, prima che diventa vecchia, anche perché i distributori proprio così funziona. Se la mia edicola non riesce a vendere tra 10-15 giorni, fa il reso, loro la riprendono e la danno a un'altra edicola di un altro posto di Roma dove magari ce n'ha bisogno. Ok? I distributori ovviamente si organizzano così e quindi queste riviste cercano di venderle un po' tutte. Ok? Quindi questa è la timeline di Commodore. Io quello che vi faccio vedere è il contenuto della rivista per vedere ciò di cui parla, ma il mio consiglio sempre rimane quello
di correre in edicola e farla vostra questa rivista. Soprattutto se siete appassionati di Commodore come me, del logo Commodore che a me accompagna da tutta una vita praticamente. Oh, il re degli home computer è proprio Jack Tramiel. Vedete? Jack Tramiel, il re degli home computer. E qui si parte addirittura dalle macchine da scrivere, delle foto in bianco e nero di repertorio, è un po' tanti ricordi qui, Oh, dalle macchine da scrivere alle calcolatrici elettroniche, da un piccolo negozio che riparava macchine da scrivere nel Bronx a una grande multinazionale dell'elettronica, grazie a una brillante intuizione. Guardate, qui c'è anche la Commodore, la vettura, ok? E niente, qui si parla ovviamente di calcolatrici, anche meccaniche, ma molte elettroniche, e quindi diciamo che le calcolatrici, la Commodore iniziò a venderle, quelle elettroniche, che poi erano anche dentro per far scorrere il nastro su cui venivano incisi i valori, erano anche meccaniche, quindi erano elettromeccaniche. Guardate, allora, vivere in quegli anni, e io tra l'altro ancora non c'era, ero veramente troppo piccolo, deve essere stata una cosa bellissima perché si vedeva, si stava passando piano piano da un'enorme meccanizzazione, quindi da tutto ciò che era meccanico a ciò che era quasi principalmente elettronico, cioè si stava passando da un qualcosa che necessitava di ingranaggi e di parti meccaniche a qualcosa che necessitava di processori e di parti elettroniche. Ok? Quindi diciamo che il passaggio è stato graduale ma molto veloce, devo dire la verità. E quindi qui si parla delle prime calcolatrici, anche elettromeccaniche, che la Commodore ha distribuito, quindi magari i calcoli venivano fatti da un processore, ma poi ovviamente sulla carta, sulla cosa, veniva stampato diciamo il risultato dei valori tramite delle parti meccaniche necessarie. E infatti quello che vi sto dicendo, vedete, è confermato da questo. Ci sono parti anche meccaniche. Ok? Andiamo avanti e qui sempre altre due pagine dedicate alle calcolatrici che poi diventano piano piano solamente elettroniche. Vedete? Qui non c'è più la carta e quindi non ci sono più parti meccaniche e diventano totalmente elettroniche. Ok? E la Commodore iniziò proprio così, vendendo queste calcolatrici. Oh, e poi la Commodore acquisì una tecnologia all'avanguardia per l'epoca che era quella dei processori MOS, quindi la MOS Technology. E qui vedete i processori che poi verranno poi usati dentro i computer della Commodore, quindi anche dentro il Commodore 64 troveremo dei processori con la MOS Technology. Ok, poi diventeranno Motorola. Oh, vedete, ovviamente qui si parla anche dell'Atari VCS e vedete poi un PET e qui si comincia ad entrare nel vivo della storia di Commodore. Ovviamente io non vi racconterò la storia di Commodore che si può trovare da tutte le parti. Adesso noi stiamo facendo Sfogliamo insieme di questa rivista, ma a breve voglio fare un filmato dove io sono bravo a fare questi monologhi e vi farò un monologo della Commodore vista da Reni Retro, vista da Renato De Vita, vista da me, come io ho vissuto diciamo l'evolversi della Commodore, come io ho vissuto il fallimento di Commodore, come io ho vissuto tutto ciò che è arruotato intorno al Commodore, con me al centro però, non con Commodore al centro, ma con Reni Retro al centro. Cioè la Commodore ha ruotato intorno alla mia vita in modo abbastanza importante. E quindi, ciao Mirko, benvenuto! Sto sfogliando questa rivista insieme a voi, ok? Quindi se ti vuoi fermare qualche tempo vedrai i contenuti di questa rivista. Siamo arrivati a questa pagina dove si vede anche un Atari. Ok, andiamo avanti.
ho Kim One, io questa Kim One ce l'ho, ho questa scheda ed è considerata questa scheda, perché è una scheda, il primo computer della Commodore. E vedete qui la Kim One praticamente è questa scheda, io ce l'ho senza questo accessorio, che senza questo accessorio mi sa che neanche si può utilizzare, però la mia viene da, stava dentro un quadro. Mi sa che alla fine, poi quando realizzerò il mio, diciamo tra virgolette, sogno nel cassetto di fare un'esposizione permanente di tutto ciò che ho, di tutte le mie collezioni, allora a quel punto questa, che tanto ve la posso mostrare, tanto la trovate dovunque, questa immagine qui, io ho questa, vedete, con quei numeri là, proprio così, con i chip ceramici ce l'ho, questa scheda che è la Kim One, io la rimetterò in cornice come stava prima e sarà possibile vederla, ok? E quindi questa, la Kim One, è considerato praticamente il primo computer proprio della Commodore. PET e la Trinità del 1977. Come io nel 77 avevo 3 anni, sono del 74, classe 74, quindi diciamo quest'era l'ho vissuta nel senso dopo, post Commodore 64, post Amiga. Quando sono diventato un collezionista Commodore ho acquistato, diciamo negli anni 2000, se così possiamo dire, ho acquistato diversi PET, anche perché all'epoca o li regalavano oppure costavano 2 lire questi PET, proprio perché non c'era ancora, non era così sviluppato questa voglia di collezionare retrocomputing, ok? Nei primissimi anni 2000, fine anni 90, quindi 98, 99, 2000, 2001, queste cose, diciamo, avevano un mercato relativo, ok? C'era gente che se li voleva levare perché per fare spazio ai nuovi PC, perché all'epoca, dopo il Windows 95, del 95, Windows 98, uscì Windows 2000, che era abbastanza buono come sistema operativo, e la gente cominciava a volere i PC e doveva fare spazio dentro casa, e tutto questo materiale lo dava via anche a prezzi abbastanza accessibili. Quindi bastava andare, all'epoca ancora c'era un po' a Porta Portese, bastava andare per mercatini o anche all'epoca c'era già eBay, andare su eBay e vincere qualche asta. Non c'era ancora il cecchinaggio, quando uno all'ultimo a tutto comincia a offrire i prezzi salgono alle stelle, no, praticamente all'epoca ti potevi aggiudicare con le aste anche dei bellissimi oggetti a prezzi abbastanza onesti, ok? Quindi io tutta quest'era che è narrata qui pure dell'Apple 2, dell'Apple 1, eccetera, io l'ho vissuta relativamente, perché qui si parla degli anni 70. Io, come vi ho detto, quando avevo 8 anni, quindi nell'82, ho ricevuto il VIC 20 e tutto è iniziato da lì, ok? Dal VIC 20 dell'82, quando mio zio aveva già il Commodore 64. A me per la comunione regalarono il VIC 20. Tutto è nato da lì, dal Commodore VIC 20 nell'82, quando io avevo 8 anni, ok? Commodore avrebbe potuto comprare Apple e presentare quel computer a Radio Shack. Avremmo così avuto il Commodore Apple 2. Coi se, coi ma non si va avanti mai. Quindi diciamo che se e ma li lasciamo stare. Avrebbe potuto, non l'ha fatto. E così diciamo la Commodore sarebbe diventata famosa come la Apple, ma diciamo non conviene parlare di sé e di ma. Ok, qua vediamo, cominciamo già a vedere dei font, è un principio di codice ASCII che poi sarà l'ASCII prettamente del Commodore 64 con i simbolini che troviamo sotto ai tasti. Allora, no, qua vi volevo far vedere questa. Queste, come vedete, ci sono tutti i simbolini che noi troviamo sotto ai tasti del Commodore 64. Questo è il Commodore 64. Sotto, cioè lateralmente al tasto, che è in 3D, c'erano tutti i simboletti che venivano poi utilizzati in Basic. Da un estremo all'altro, ora troppo alto i prezzi del vintage.
e non solo in questo settore. No, è vero, diamo ragione a Mirko il Panda, perché oggi per esempio sul mio canale Telegram Amiga Ita, quindi se volete iscrivervi al canale Telegram, su Telegram scrivete proprio Amiga Ita, vi esce fuori questo gruppo di persone. Io lì ho pubblicato, perché hanno pubblicato la vendita di un, non mi ricordo, di uno di questi Amiga 4000 Tower che raggiungono prezzi che stanno fuori dalla grazia di Dio, almeno per i tempi in cui stiamo vivendo. E ci ho aggiunto un sacco di altre cose che sono in vendita su eBay, ma che stanno a prezzi veramente, dal mio punto di vista, troppo alti, sia per l'età delle macchine vendute e sia per quello che ci si può fare con queste macchine. Cioè non mi puoi vendere un'Amiga 4000 allo stesso prezzo di un computer da gaming moderno con 32 giga di RAM, con una scheda video all'avanguardia 8K. Cioè, non c'ha significato, perché io con quell'Amiga 4000 forse a stento riuscirei ad andarci su internet. Cioè non è giustificato il prezzo così elevato, anche perché su quell'Amiga 4000, a meno che non si trovano già rimessi a nuovo, ma se uno ha fatto il recap magari c'è sta qualche altra cosa, perché il recap significa sostituire tutti i condensatori, ok? Ma parliamoci chiaro, i condensatori sono il primo dei componenti che si può danneggiare, ma ce ne sono tantissimi altri sulla piastra madre di un'Amiga 4000, di un'Amiga 1200 o anche di un Commodore 64. Certo, Commodore 64 ha più componenti discreti rispetto ad Amiga, che ha parecchi componenti anche SMD sulla scheda madre, però come vi dicevo quello è solo uno, ma se ne possono rompere tantissimi altri. Cioè il tempo è passato, quelle macchine secondo me hanno poco valore, però se li vendono perché i collezionisti sono disposti a spendere parecchi soldi. Comunque andiamo avanti, vi ho fatto vedere questo e qui vediamo un altro PET, altri PET, vedete, anche perché una gran fetta di mercato della Commodore è stato anche quello del Commodore PET, dei Commodore PET, perché anche il PET è una famiglia di computer commercializzati da Commodore. Ok? Ora che avevano risolto il problema della CPU, il computer si accendeva, l'immagine appariva capovolta. Quindi queste sono tutte le problematiche che hanno dovuto risolvere poi direttamente in Commodore durante la fase di progettazione. Ecco la linea dei PET, qualche foto della linea dei PET, quindi breve guida dei principali modelli di Commodore PET. Ce ne sono diversi, alcuni compresi di monitor, i monitor dalle forme più strane, vedete, CBM, poi la Commodore si abbreviò in CBM, Commodore Business Machine. Guardate, proprio un salto nel passato. Qui siamo sempre negli anni 70, i monitor monocromatici o anche a fosfori verdi. C'erano i giochi come Space Invaders, ecco qua una parte dedicata ai giochi del PET, ok? Carlo Sant'Agostino, il gioco degli scacchi, vedete, allora il gioco degli scacchi veniva fatto anche durante il film War Games o anche War Games 2, no? Mi pare che sul film War Games 2, che non è assolutamente all'altezza del primo, assolutamente, è stato un sequel così, buttato lì anche solo per il mercato home, quindi diciamo non uscì mai al cinema War Games 2, se lo cercate lo trovate anche War Games 2, e lì si vede questo WOPR, il World Operation Plan Response, che era questo computerone che veniva tenuto dentro al NORAD nel Cheyenne Mountain. Questo computerone buttato in uno scantinato in Russia, proprio no, ma neanche, non mi ricordo dove stava, comunque stava in uno scantinato e c'era un russo appunto che era dedicato a tenerlo ancora attivo e acceso, e dice io lo batto anche a scacchi. E arrivò poi il dottor Steven Falken che col floppino
ne attivò tutte le capacità via software, quindi quanto è importante il software da utilizzare su un hardware, su una macchina, su un computer, quello ovviamente sono tutti film, quindi da prendere con le molle, però è vero che il software ottimizzato per la macchina gli fa fare miracoli, quindi si vede che lui quando inserisce il floppy e sveglia Joshua con la password Joshua, che poi ovviamente messa così, C maggiore Joshua è un comando che esegue poi un programma, quello comincia a vincere tutte le partite a scacchi, chiude tutto il phishing che stava facendo online e si riattiva questo software enorme che era Joshua, il software di intelligenza artificiale, che poi fu una delle prime idee di intelligenza artificiale, venne anche prima di Kit Supercar. Guardate che Wargames è tanta roba, l'1. Il 2, ve l'ho detto, vi sto raccontando questa scena che mi è rimasta impressa, proprio di questo Wooper messo da un lato tutto rotto, tutto accantonato, pieno di polvere, con ancora il lettore floppy da 5 1/4 che, se andiamo a vedere, sì, c'erano i lettori floppy da 5 1/4, ma non si vede mai nel film che il Wooper ha un lettore floppy da 5 1/4, però in Wargames 2 lo fanno vedere, lui mette questo floppy da 5 1/4 e risveglia Joshua e diciamo poi va avanti il film. Però mi piace questo pezzettino di un paio di secondi, 2 o 3 secondi, in cui si vede che richiamato Joshua vince tutte le partite a scacchi che c'erano aperte, riesce a sistemare tutto quello che stava facendo questo personaggio russo, e quindi diciamo si risveglia. Bello questa immagine di pochissimi secondi, e questo me l'ha un po' ricordato, questo gioco di scacchi in fosfori verdi, con il monitor a fosfori verdi. Andiamo avanti. Jack Tramiel, il re degli home computer, vedete? E quindi voleva fare il computer per le masse, non per le classi, quindi voleva fare un computer alla portata di tutti e ci è riuscito. Ed ecco qui, questo è il Commodore 16, sì, vedete, l'ho riconosciuto al volo, nero, Commodore 16. E quindi, cioè, io faccio un po', comincio a fare fatica, perciò voglio fare il prima possibile un video sulla mia vita, prima che mi scordo tutto quello che è successo, tutto quello che mi ricordo della mia infanzia. Oh, arriva il VIC 20. E il VIC 20, allora, vediamo un po', perché all'epoca si avvicinava Natale, io lo ricevetti per la comunione, quindi, però il VIC 20 in quell'anno, anche 82 circa, vendette anche moltissimo a Natale, perché si avvicinava Natale e questo Commodore VIC 20 venne considerato anche quasi un giocattolo da regalare ai ragazzi e ragazzini, per Natale. Lo trovavamo anche quindi non solo nei negozi di computer, ma è anche e soprattutto nei negozi di giocattoli. Commodore VIC 20 col dataset, diciamo, e il joystick, diciamo, allegati in bundle con delle offerte, magari ci mettevano anche un paio di cartucce, per esempio Gorf, che per me fu il gioco più bello realizzato meglio per Commodore VIC 20. Ok, io quando mi venne regalato il VIC 20, poi cominciai ad acquistare, ovviamente non mi scorderò mai che pagai 50.000 lire l'una, quindi 100.000 lire, due cartucce, una era Omega Race, quello spaziale io lo chiamavo il ragnetto, insomma, c'era un'astronave che la guidavi tu, che era un segno di maggiore, praticamente un segno di maggiore, lo potevi girare su uno schermo tutto bianco e nero, poi c'erano dei cerchietti che erano, diciamo, i nemici, e poi c'era un'astronavetta a tre trattini che si muoveva veloce sullo schermo e tu dovevi uccidere, diciamo, tutti questi cerchietti e questa astronavetta a tre trattini per poi passare al livello successivo che era un po' più veloce. La musichetta che aumentava sempre di velocità man mano che diventava più difficile il livello. Comprai quello e poi comprai anche Road Race che era la corsa delle macchine ed era diciamo,
neanche un rettangolo, un trapezio giallo con poi dei trattini, e tu dovevi tenere questo trapezio giallo nei trattini che dovevano rappresentare la strada. Non me lo scorderò mai, Road Race, ci abbiamo giocato tanto. Poi soltanto in seguito comprammo anche i paddles, perché mio padre vide che pure che ci piaceva. A me mio fratello è 4 anni più piccolo, quindi era proprio piccolo piccolo all'epoca, quindi però ci mettevamo a giocare, ma pure io e mio padre, e quindi insieme ai paddles comprammo Seawolf. Seawolf era il gioco per VIC-20 dei sottomarini. C'erano 2 sottomarini sotto e sopra, diciamo a pelo d'acqua, perché poi c'era tutto uno strato azzurro che rappresentava l'acqua, era una specie di Space Invaders, però invece che chiamarlo Space Invaders lo chiamavano Seawolf, e tu maneggiavi i sottomarini che stavano dentro a questa cosa, diciamo azzurra, che doveva essere l'acqua. Sopra l'acqua c'erano le navi e tu dovevi affondare le navi a chi affondava più navi. Ovviamente grazie ai paddles si giocava contemporaneamente in 2, perché i paddles avevano una caratteristica, che erano 2 manopole di quelle che si girano connesse ad una sola porta joystick, perché il VIC-20 non era come il 64, il VIC-20 aveva una sola porta joystick, ok? Quindi per giocare in 2, per giocare in 2, Claudio, vattela a prendere in edicola prima che finisce. Per giocare in 2 servivano questi paddles, ok? E c'erano diversi altri giochi pure che si giocavano in 2. Oltre a quello comprai anche Pinball Spectacular, bellissimo anche quello, perché a me sono sempre piaciuti i flipper. Infatti su Amiga il mio gioco preferito è Pinball Dreams, Pinball Fantasies, Pinball Illusion, quelli lì, Arcade Pinball, quelli lì. Sul VIC-20 avevo la cartuccia di Donkey Kong. No, io invece Donkey Kong poi ovviamente cominciarono ad uscire in edicola le cassettine, e allora lì addio cartucce, grazie al dataset uno comprava Special Program, Special Play Games, tutti quelli che uscivano in edicola, che poi diventarono diciamo per Commodore 64, ma ce ne sono anche tante di riviste che erano dedicate al VIC-20, e il Donkey Kong uscì anche in edicola per Commodore VIC-20, e io mi ricordo che lo caricavo direttamente dalla cassetta. Quindi diciamo che qui viene mostrato anche un Sinclair Z80 in questa pagina, e qui si comincia a parlare quindi di questo Commodore VIC-20, di cui io vi parlerò molto più approfonditamente quando comincerò a parlare della mia vita, e del fatto anche che io questo Commodore VIC-20 lo dovetti cambiare proprio perché quei 3K di RAM, io ero un programmatore, sono nato programmatore, non mi bastarono proprio per niente, perché io come cominciai a fare i primi programmi out of memory error, e non riuscivo a fare niente. Quindi mio padre, quando poi comprammo anche il corso di Basic, conoscere il computer direttamente dal computer, edizioni Beatrice d'Este, lo trovate su edicola 8 bit di Lillo, Sovox, lo salutiamo Giuseppe. Ciao Giuseppe, se ogni tanto guarda i miei video, lui non li vede mai, lui fa le live sue, continua a recuperare floppy, cassette, ha fatto un sito spettacolare, così come ce ne sono tantissimi di siti, uno meglio dell'altro, dedicati al retro computing, e io ringrazio tutti per il grandissimo lavoro che stanno facendo. Quindi conoscere il computer direttamente dal computer, edizioni Beatrice d'Este, fu la base della mia conoscenza informatica. Iniziai a fare queste lezioni sul VIC-20, poi passai al 64, quelle erano anche per Commodore 64, e quindi mi dedicai poi al Basic del 64, molto simile a quello del VIC-20, ma i programmi del VIC-20 non funzionavano sul 64 e viceversa, ed anche i giochi non erano compatibili uno con l'altro. Però diciamo era molto simile il Basic, quindi tutto quello che imparai sul VIC-20 non venne completamente buttato, ma anzi si partì da quello per incrementare con altri comandi, con altre istruzioni, con altre locazioni di memoria, andando pure ad affrontare l'assembly, il linguaggio macchina, diciamo tanto altro ancora, tipo la grafica sul Commodore 64 era completamente diversa da quella del VIC-20. Allora poi si riuscì ad implementare le mie conoscenze sempre con quel corso lì.
diciamo che quindi io e mio padre insieme a quel corso decidemmo di comprare anche l'espansione di memoria che tra l'altro aveva dei switch perché l'espansione a seconda di quanta RAM aggiungeva cambiavano gli indirizzi di memoria. Quindi molti programmi compatibili, che ne so, con 3K di espansione non erano compatibili se tu la tenevi in 8K o in 16K. Quindi non è che tu dicevi ok, ho l'espansione, compro quella da 16K, mi funziona tutto, assolutamente no, perché molti dei programmi scritti, che ne so, per il VIC-20 con 8K più 3 di base, quindi con 8K di espansione, non funzionavano poi se ce ne mettevi 16, capito? Quindi diciamo è tutta un'epoca veramente che era il divenire, di cose da raccontare ne ho tantissime, ok? Quindi il VIC-20 entrò in tutte le case, però era molto limitato, come abbiamo visto, per giocare in due servivano solo i paddles, se no non si giocava, era limitato per quanto riguarda la grafica, era presentato molto bene in questa scatola, tanto le trovate le immagini delle scatole, andatevele a vedere le scatole del VIC-20, molto belle, tutte colorate, anche questa scritta VIC tutta bella colorata, quindi attirava molto e diciamo però aveva una grossa limitazione che a me sa che qui c'è qualcosa. Io voglio vedere di chi è questo articolo perché non vorrei. Allora no, questo non è di Luca Cusani. Allora arriva il VIC-20, ok, siamo arrivati qua, questa già ve l'ho fatta vedere di pagina, andiamo avanti. I giochi del VIC-20 e qua ce ne stanno tutti, poi Arcade Action, non so se ne ha parlato pure di quelli che mi piacevano a me. Vedete, questi sono i giochi del VIC-20, una pagina dedicata ai giochi del VIC-20 che non sono pochissimi, vedete, mo Super Monza GP è uscito adesso, ma servono 32 32k di RAM, che all'epoca era proprio impossibile. Questi mi sa che sono giochi moderni per il Commodore VIC-20, però a meno secondo me di non giocarci in emulazione comincia a diventare problematico. La Commodore in Italia, tra l'altro, oltre ai pet, commercializzò anche degli orologi che stanno qui su queste pagine. E qui ci dedichiamo a come la Commodore si impadronì anche di parecchi negozi di computer, perché già col VIC-20, poi col 64, poi con questo Amiga, un sacco di negozi cominciarono ad investire su questa marca di computer, ok? E cominciarono a diciamo, vendere alla massa, al pubblico, questi computer della Commodore, oltre ovviamente ad avere anche dei Sinclair, degli Amstrad, diciamo nei negozi dei computer c'erano tanti computer, è vero che non c'erano gli assemblati come adesso, c'erano questi computer già fatti, poi lì potevi comprare anche le periferiche, potevi comprare, poi tutto ebbe uno sviluppo maggiore con Amiga, ecco, per questi qui potevi comprare, vabbè, ancora, vabbè, la Commodore, vediamo un po', andiamo avanti con questa rivista, poi vi dico un'altra cosa. Questa è la Commodore in Italia e andiamo avanti. Oh, perché accontentarsi di un videogame? Oggi c'è VIC-20 Computer e infatti le pubblicità dicevano che con questo computer tu potevi studiare, lavorare e giocare. Quindi veniva messa diciamo, un'importanza maggiore sullo studio, sul lavoro e poi sul gioco, mentre invece poi sappiamo benissimo che VIC-20, Commodore 64 ed anche Amiga vendettero così tanto anche per la grandissima produzione di videogame che vennero fatti su questi computer. Quindi i videogiochi hanno avuto un'importanza basilare sulla diffusione di questi computer. Secondo me qua mi sa che leggo il nome. Luca Cusani, ma fosse quello che c'ha Luke 74 Channel? Luca Cusani ha curato questo articolo
ovviamente lui essendo uno dei più grandi, se non il più grande in Italia, non lo so, non ne conosco altri, collezionisti dei dataset che sono i registratori di Commodore 64, VIC-20, 1531 per esempio era del C16. Ne sono usciti tanti modelli con tante scatole diverse, di forme diverse, diversi anche solo per colore, diversi perché il contagiri invece di essere scritte nere su bianco era scritte bianche su nero. E tutti questi dataset piano piano Luca li sta collezionando. Ci sono anche dei video sul suo canale Luke74 Channel, andatelo a cercare su YouTube e iscrivetevi. Quindi i dataset, questo il nome dato da Commodore al proprio dispositivo a nastro magnetico, dove questa parola non era altro che l'unione dei termini data e cassette per i computer a 8 bit. Allora, facciamo presente che questi dataset funzionavano con le normali audiocassette, ok? E questo decretò anche il successo di VIC-20 e Commodore 64. L'enorme disponibilità di audiocassette che all'epoca cominciavano a costare pochissimo perché tutti quanti avevano o una piastra di registrazione a casa per l'audio e quindi per copiarsi i vinili, perché all'epoca poi o registrate dalla radio o dal vinile, non c'era ancora neanche il compact disc, ok? Almeno è stato inventato, però non c'era in grande diffusione. Quindi gli sterei da casa erano composti da amplificatore, qualcuno aveva anche l'equalizzatore, la radio, il giradischi e la piastra, ovviamente. La piastra poteva registrare dalla radio o dal giradischi, venivano vendute e potevi pure, se avevi due piastre, perché all'epoca le doppie piastre anche non erano così sviluppate, poi si svilupparono nella seconda metà degli anni 80, nei primi anni 90, delle doppie piastre spettacolari, Technics, Sony, Pioneer, eccetera, Teach, una meglio dell'altra queste doppie piastre, però diciamo in origine per copiare una cassetta dovevi avere due piastre, poi uscirono anche gli amplificatori dotati dell'ingresso per due piastre, perché lo sapevano che uno se ne comprava due per copiarsi i nastri, e quindi la gente a quel punto diventava il giradischi, la piastra o la radio. E quindi le cassette cominciavano a costare sempre di più perché se ne producevano, cioè sempre di meno perché se ne producevano sempre di più, scusate, e quindi venivano usate anche per il Commodore 64, tante volte anche per farsi delle compilation, quindi uno ci metteva su una cassetta magari da 60, una trentina di giochi al lato A, una trentina di giochi al lato B e avevi risolto, forse 30 su una 60 non ce ne entravano perché ci volevano 2-3 minuti per caricare un gioco, quindi diciamo forse ce ne entravano 15, 10-15 giochi per ogni lato, però uno si poteva fare delle belle compilation sulle audiocassette normali di DK, Sony, BASF e chi più ne ha più ne metta, le audiocassette Teach. E quindi questi dataset, anche grazie, vi faccio vedere sempre perché questo ce l'ho qui e non lo muovo più, questo era un dispositivo, uno dei primissimi che uscì per collegare due dataset al Commodore 64. Se me lo metto in faccia magari questo lo mette a fuoco, non lo so, sì, eccolo qua, GTS, questo è originale dell'epoca, veniva venduto proprio così, senza scatoletta, senza niente, e questo serviva proprio per utilizzare due dataset e copiare i giochi. E ci stanno queste zip RAM, vabbè, mi sa che lo metto a posto dopo, mi sa che faccio meglio a fare così. Oh, l'ho rimesso a posto, ce l'ho dentro questa cassetta di una VHS-C, questa è una cassetta, è il contenitore di una videocassetta VHS-C da 45 minuti. Allora, e quello permetteva di connettere due dataset e di copiare i giochi, quindi pensate un po', guardate quanti altri dataset sono stati fatti. Questo è sempre tutto l'articolo del grande amico Luca Cusani. Oh, e qui arriviamo al Commodore 64. L'alba del Commodore 64. Allora, io il Commodore 64 lo cominciai ad utilizzare con le cassette, poi andai a comprare,
che poi mi ricordo che io prima comprai il Commodore 64, avevo il dataset del VIC-20 compatibile, quindi utilizzavo il dataset del VIC-20, compravo le cassette in edicola, va bene, tutto quello normale. Però io dopo un mese, un paio di mesi, aspettavo sto dataset che caricava, l'Azimut, non l'Azimut, regola, ero diventato matto, mio zio già ce l'aveva da un sacco di tempo, il Drive, l'1541, e quindi io andai a comprare il Drive nel negozio di computer, convinse mio padre, alla pace ho bisogno del Drive, per questo, poi lui lo vedeva che io lo utilizzavo principalmente per programmare, anche perché io avevo tante cassette che purtroppo quelle sono le uniche che sono andate perse, con tanti programmi che facevo io, proprio le cassette, e le registravo ovviamente sul nastro magnetico. E quindi si convinse che era tutto un macello con quelle audiocassette, salva, verifica, ogni volta che salvavi un file lo dovevi pure verificare, perché se era salvato male era perso, quindi ci voleva un sacco di tempo, allora abbiamo optato per l'acquisto del disk drive. Io non comprai ovviamente solo il disk drive, ma comprai anche dei Final Cartridge, che ce l'aveva anche mio zio, che ravvelocizzava ovviamente il caricamento dei giochi perché c'aveva il turbo disk. Ovviamente dei Final Cartridge c'aveva anche il turbo tape integrato, quindi io potevo accendere il computer e già c'avevo turbo disk e turbo tape già all'accensione del Commodore 64, e oltre a questo mi permetteva di fare tantissime cose sui giochi, sui programmi. Guardate che la Final Cartridge che io comprai era una vera cartuccia di utility veramente indispensabili, mi poteva far accedere direttamente alla programmazione in esadecimale per accedere all'assembly. Quindi no, vediamo, le cartucce poi ne uscirono tantissime. Io però rimasi sempre affezionato a questa The Final Cartridge, che dietro aveva due tasti, uno era il reset e l'altro era per attivare la cartuccia, ed erano due pulsanti gialli erano, molto molto comoda, quella cartuccia la utilizzai per tanto tanto tempo, ok, fino a che poi non misi Prologic, Revolution, Speed DOS, Dolphin DOS e tutta questa roba qua. Comunque questo era quello che vi volevo dire per quanto riguarda il mio acquisto del Commodore 64, ok? Comunque quello che mi spinse maggiormente all'acquisto, oltre al fatto di poter programmare finalmente senza avere grossi problemi di memoria, fu anche Year Kung Fu, no Year Kung Fu, The Way of the Exploding Fist Karate, che io lo vidi a casa di un amico, era spettacolare quel gioco, una grafica spettacolare, quelli che si inchinavano, cioè era qualcosa tutto sfumato dietro, Commodore 64. Poi oltre a quello vidi tanti altri giochi a casa di questo mio amico che già aveva il Commodore 64, perché mentre mio zio aveva pochissimi giochi, anzi mi ricordo che a un Natale ci fece vedere quella demo che gira da sempre, della Commodore stessa per Natale, che c'erano le musichette di Natale con tante immagini in movimento, ne so, la candela accesa che si muoveva soltanto la fiamma, o Babbo Natale su uno sfondo di un paesaggio, sto Babbo Natale che arriva, ferma la slitta, scende nel camino, sale nel camino, riprende la slitta e se ne va, diciamo, e questa demo partiva con la C di Commodore, la neve che si accumula sopra alla C di Commodore e viene scritto Season Greetings. Quindi erano gli auguri di Natale della Commodore fatti su un Commodore 64 con una demo, una delle primissime demo fatte, forse la unica fatta direttamente da Commodore, perché c'era proprio questa C di Commodore. Penso che sia fatta da Commodore, perché c'era questa C di Commodore, diciamo, ma poteva essere anche stata usata da altri sviluppatori, nessuno lo mette in dubbio, non mi ricordo. Mi ricordo benissimo questa demo, anche perché a Natale spesso la uso. Mi pare che ultimamente un Natale fa l'ho anche pubblicata sul mio canale TikTok, ok? E qui cominciamo a vedere il Commodore 64. Questo addirittura sta in cornice, perché è un Commodore 64 per festeggiare quanto è il 1.000.000 di unità vendute, mi sembra, o non mi ricordo, comunque sì, mi sembra il 1.000.000 di unità vendute. Vedete, poi ci sono stati tanti modelli di Commodore 1541, questo è il Drive, ci sono quelli con la chiavetta così, quelli con la chiavetta che sale e che scende, guardate, di tutti i colori, quelli con la parte scura, quelli con la parte chiara. Poi dopo l'1541 c'è l'1571,
che aveva la possibilità di leggere contemporaneamente su tutti e due i lati del floppy, mentre questo leggeva un lato alla volta e bisognava ogni volta girare il floppy. Poi uscì l'1581, il drive da 3 pollici per Commodore 64, quanto l'ho usato anche quello. Comunque uscirono tante periferiche, ma mamma mia quanto stiamo a 50 minuti di live. Questa, diciamo, questa rivista mi porta a parlare tantissimo, quindi mi comincio a sbrigare, vedete, Commodore 64 contro tutti, ha vinto, ha stracciato tutti, ed è stato un successone enorme che ancora oggi, diciamo, quelli dell'età mia ricordano e i nuovi vogliono conoscere. Vedete, qui ci sono le cartucce per Commodore 64, io adesso andrò un po' veloce, così. Con il SID Commodore si lasciava indietro tutti gli altri chip sonori visti su questa classe di computer. Effettivamente il SID spiazzò un po' tutti quanti, ma venne sfruttato, diciamo, al 100, più di quello che poteva dare, al 110%. Addirittura sono riusciti a farlo parlare, a fargli emettere delle voci. C'era una cartuccia che si chiamava SID Voice Emulator, che praticamente tu scrivevi delle frasi e lui le leggeva. Questa caratteristica viene usata anche da alcuni gruppi musicali per fare delle canzoni, quindi mettere delle parole lette dal Commodore 64 all'interno di un brano musicale. Ne sono state fatte di tante e di più. Era riuscito a vendicarsi, allora Jack Tramiel era riuscito a vendicarsi dell'odiata Texas Instruments. Il Commodore 64 era la macchina che aveva sempre sognato. E qui c'è Special Program con una delle cassette, vedete, questa cassetta arancione che venivano. Oh, poi io ne ho due di Commodore SX64 Executive, che era la versione, la chiamo trasportabile, del Commodore 64. Il C64 SX era caratterizzato da un drive e da un monitor incorporati in una valigetta, da dove si estraeva da davanti una tastierina più piccola di quella del Commodore 64, però il fatto di dover mettere un grande trasformatore, un tubo catodico e un drive all'interno di una valigia, diciamo, diventava un trasportabile, non era un portatile, era veramente troppo pesante. Comunque ne ho due, chissà se funzionano, vedremo. Eccolo qui in tutto il suo splendore, l'Executive, il Commodore SX64, bellissimo. Ho i giochi del Commodore 64, qui viene menzionato Trolls, Bruce Lee, ma staremo qui fino a dopodomani. Io ce l'ho qui, come vedete, ho qui per terra tantissimi floppy pieni di giochi del Commodore 64. Questi sono floppy da 5 pollici, ogni tanto li faccio vedere. Questi sono quelli comprati su Porta Portese, vedete? E quindi questi poi li rivedremo, non disperate che io mi sto cercando di sbrigare, mi rimetto a passo. Oh, leaderboard golf, il golf, quanto ci ho giocato con leaderboard golf, era qualcosa di spettacolare. Impossible Mission, Destroy My Robots, Barbarian, che gli tagliavi la testa all'avversario, che poi uscì anche Barbarian 2, Maniac Mansion. Oh, ma guardate che titoli, di qua c'è Zack McCracken, considerato uno dei titoli migliori su Commodore 64. Poi c'era Samurai Warrior, ve la faccio rivedere questa pagina perché è bellissima. Tra l'altro questo dedicato ai giochi su Commodore 64. Vediamo di chi è questo articolo, tanti articoli di amici. Gabriele Ferri, ciao Gabriele, salutiamo Gabriele Ferri. Questo articolo sui giochi l'ha fatto tutto lui, quindi diciamo salutiamo anche Gabriele Ferri, lo trovate il suo profilo su Facebook, quindi assolutamente il grande Gabriele Ferri che ha fatto questo articolo su questa rivista. Ha menzionato Barbarian, vediamo che altro ha menzionato, Maniac Mansion, Zack McCracken, Emily Hughes International Soccer, ovviamente qui fu anche un altro calcio replay. Presero il calcio originale della Commodore e ne fecero tante varianti, ok? Poi vabbè, uscì anche Microprose Soccer, come vi pare, vedete, che era visto dall'alto. A me quello che mi piaceva era proprio Emily Hughes International Soccer. Poi venne preso questo,
venne migliorato, tra l'altro vennero messi anche i nomi delle squadre, mi ricordo che non era quello là, diciamo quello semplice che tu potevi scegliere solo il colore della maglietta, perché quello che uscì su cartuccia proprio all'origine col Commodore 64 tu potevi scegliere quando iniziava una partita, potevi scegliere il colore della maglietta e se volevi giocare da solo col computer il livello del computer tra 1 e 9 mi pare, una cosa del genere, e giocavi singola partita secca basta. Poi invece ci misero pure i nomi delle squadre e quindi diventò una cosa un po' più rivista del calcio che offriva la Commodore. Quindi offre un realismo impensabile per l'epoca, come inerzia dei giocatori, tiro in 5 direzioni differenti, potenza che aumenta proporzionalmente alla pressione del tasto di fuoco, scarto laterale, colpo di testa, tacco, pallonetto e rovesciata. Emil Hughes International Soccer, Micropose Soccer. Bello, bello. Questo articolo poi me lo leggerò perché Gabriele è un amico. Tra l'altro Gabriele è l'ultimo dei testimoni, no, l'ultimo magari non lo so, se ce n'è qualcun altro che si ricorda di me, di quell'epoca, perché molti giochi, diciamo, ce li scambiavamo io e Gabriele tranquillamente con, diciamo, col Commodore 64 che ci ha visto, ci ha fatto conoscere e da lì ancora ci incontriamo alle fiere dei videogiochi, ci sentiamo di tanto in tanto su Facebook, lo saluto veramente affettuosamente, ciao Gabriele. La serie 264 Commodore C16 e Plus 4, questi due computerini, io li chiamo così, computerini della Commodore che sono stati raggruppati nella, diciamo, serie chiamata 264, cioè sono usciti dopo il Commodore 64 ma che purtroppo non hanno avuto lo stesso successo e quindi non hanno sostituito il Commodore 64 assolutamente. Adesso sono oggetto di collezione e uscirono praticamente poi quando uscì anche lo ZX Spectrum più 2, ZX Spectrum Plus, lo ZX Spectrum più 3, insomma la Commodore cercava con questi computerini prima dell'uscita dell'Amiga, vedete altre pagine dedicate alle periferiche che sono anche il dataset per il Commodore 16 e 1551 mi sembra che si chiamava il floppy del Commodore 16, poi uscì anche un 116 ma in Italia ufficialmente non arrivò mai il Commodore 116. I principali chip della serie 264, se vi interessa andate a comprare la rivista, vi leggete questo articolo dedicato ai principali chip della serie 264. Qui continua ovviamente l'articolo della serie 264, molto molto interessante. Il progetto TED, vediamo questo chi l'ha fatto, che tanto Stefano l'ha fatto. Andiamo avanti, la serie 264 e qui Gabriele Ferri torna, i giochi del C16 e del Plus 4. Gabriele Ferri torna con un altro articolo dedicato ovviamente ai computer della serie 264, ok? Quindi ciao Mirko, io sul VK20 avevo la cartuccia di ah no, beh, mi hanno scritto solo, no, su Telegram mi hanno scritto niente. Allora, i giochi del C16 e del Plus 4, quindi di Gabriele Ferri, Summer Events, questi non li conosco perché io C16 e Plus 4 ce li ho, ma mai usati seriamente, mai dedicato. Oh, Commodore 128, sì, Commodore 128 l'ho usato, ma soprattutto sapete perché l'ho usato? A parte, vabbè, le 80 colonne che non erano così, diciamo così, inutili. Io avevo anche una stampante che stampava 80 colonne e utilizzavo diversi programmini che sfruttavano il C128 con la grafica 80 colonne, quindi da quel punto di vista l'ho abbastanza sfruttato per questa feature in più del Commodore 64 che era 40 colonne, ma poi lo sfruttai per il Geos 128 che diciamo era molto simile al Geos del Commodore 64, però era ottimizzato per il Commodore 128 e quindi risultava un po' più fluido, più veloce nell'utilizzo. C'è un sacco di gente che mi sta scrivendo da tutte le parti, ma non fa niente. Due computer sotto la stessa tastiera, anzi tre.
effettivamente erano 3 computer, perché se uno lasciava nel floppy il dischetto d'avvio oddio, vedete che la memoria se ne va al cinema, del sistema operativo di avvio, il Commodore 128 partiva in modalità CPM, mi pare. Invece se scrivevi Go64 diventava un Commodore 64, se invece accendevi senza premere, senza toccare niente, senza floppy e senza niente, partiva in modalità 128. Io mi ricordo così, poi diciamo io l'ho sfruttato sempre in modalità o 128 nativo o Commodore 64, quindi diciamo non lo sfruttai mai nella terza modalità, che era, mi pare il CPM, non mi ricordo, vabbè qui adesso non lo vedo, così come già di Spectrum non caricava quelli, vabbè il TED, ok, Desk 2 e vabbè. Comunque il Commodore 128 io ce l'ho in tutte e due le sue versioni con cui uscì, sia solo tastiera, che ricorda molto l'Amiga 500 o l'ultima versione del Commodore 64, e sia nella versione desktop, dove c'era un desktop con una tastiera che si metteva sotto. Ok? Diciamo che il 128 non ebbe il successo che Commodore sperava, anche se diciamo era una buona macchina, non era male, soprattutto quella desktop che aveva compreso anche il drive 1571 all'interno del case, quindi diversamente dalla versione invece solo tastiera, che lo dovevi mettere esterno il drive. Comunque io ho un buon ricordo anche del Commodore 128, vedete qua. Il Commodore 128 è stata una buona macchina. I videogiochi del 128, come ho detto, ne sono usciti pochissimi, anche perché avendo il 64 già un parco giochi enorme, infinito, che è stato complicatissimo rimetterlo insieme, tra l'altro, per quanti ne sono usciti. Al 128 ci si dedicò poco o niente, e quindi uscì pochissimo software e pochissimi giochi paragonati a quelli del Commodore 64. Commodore 65, Carlo Pastore, come ve l'ho già detto. Saluto anche Carlo, guarda quanti amici hanno preso parte a una singola rivista. Questa va a finire proprio quasi quasi la metto in cornice questa rivista, visto che ci sono tanti amici che hanno scritto su questa rivista. Saluto Carlo Pastore, possessore di diversi C65, Commodore 65, possessore anche di Mega 65, e qui quindi ha curato la stesura di questo articolo dedicato ad una macchina che non ha mai visto la grande distribuzione. Lui è anche, mi sa, uno dei pochissimi, se non l'unico, possessore di un Commodore 65 funzionante, perché è riuscito a trovare tutti i chip necessari per renderlo funzionante, perché molte delle schede che si trovavano in giro mancavano di chip custom per poterlo far funzionare. Jack Drummond in rete agli home computer, parte 3. Addio Commodore. Qui piano piano ci avviciniamo a quel triste momento che vide appunto il tramonto di Commodore. Le ultime pagine di questa rivista, perché ce ne sono rimaste veramente poche, siamo oltre un'ora di live, sono dedicate ad Amiga, quella è un'Amiga 1000. Vi dico un aneddoto che riguarda la mia vita sull'Amiga in generale. Quando io andavo a comprare anche quello che mi serviva dentro i negozi di computer, mi ricordo benissimo un negozio di computer che aveva un'Amiga 1000, questo, esposto, e sul monitor aveva quella che poi, siccome lo dico spesso nelle mie live, mi venne detto che era una animazione che partiva direttamente da Workbench, che era il Workbench 1.2, tranquillamente era un'animazione piccolissima, pochissimi K, però a me mi rimase impressa, quindi io pensavo che era una demo, invece non era una demo, era una, chiamiamola tra virgolette, adesso potremmo definire una GIF animata, però erano 3-4 frame, cioè non tanti, erano 2 calici di spumante, di champagne, uno accanto all'altro, questi 2 calici,
mi venne detto anche il nome, lo trovate su uno dei miei video dedicati appunto a questo argomento, come si chiamava questa GIF. Io poi me la sono anche scaricata, ma non so neanche dove sta, però non era in formato GIF, mi pare che era in formato AIFF, una cosa. AIFF era il formato animazione di un'immagine statica, quindi era tipo una GIF però su Amiga. Praticamente questi due bicchieri con delle bollicine che andavano verso l'alto e non erano altro che pixel bianchi che si muovevano all'interno di questi bicchieri, che poi, essendo un'emozione in 3-4 frame, poi erano sempre gli stessi, però erano realizzati talmente bene, ma talmente bene, che mi rimasero impressi. Dico, ammazza che grafica che c'ha sta Amiga. E quello non era niente, perché poi venne realizzata anche la demo Boing Ball per Amiga. Amiga diventò un computer veramente veramente potente, sia dal punto di vista grafico che sonoro stereo, dai, lasciamo stare. Cioè Amiga, in quell'epoca i PC avevano il beeper, pure il Sinclair ZX Spectrum aveva il beeper sotto l'altoparlantino, non c'avevano i primi 486 con le schede audio aggiuntive, con le Creative, le ESS, Enhanced Sound System, cioè c'era bisogno di qualcosa di aggiuntivo sui PC per ottenere un suono paragonabile a quello di Amiga, quindi dovevi spendere parecchi soldini, mentre invece Amiga ti dava tutto, una grafica spettacolare senza spendere soldi in schede video. Poi dopo, se volevi delle cose, volevi giocare a Doom, allora c'avevi bisogno dell'acceleratrice della CPU, quindi 6840, 6860 o addirittura il chip custom, Power PC, non mi veniva, il Power PC, e poi della scheda video 3D, vabbè, ma quello andiamo già oltre il periodo Commodore, ecco. Guardate, siamo addirittura d'arrivo, quando, questa è pietre miliari, è quello che ho fatto io con questi Amiga. Solo chi è stato con me lo può sapere quanto questa manina ha voluto dire per me. Questa manina con questo dischetto, hanno voluto dire tanto per me. Ho un computer allo stato dell'arte. C'è chi fa nascere l'arte digitale con Amiga 1000, forse non è così, ma l'esibizione di Andy Warhol fu un punto di svolta per tanti esperti. Ovviamente anche Amiga aveva i suoi problemi se sbagliavi a fare dei programmi, e aveva la sua schermata di blocco, che non era una schermata blu come nel caso di Windows, ma era una schermata nera con delle scritte rosse che dicevano Guru Meditation, e chi se lo scorda più, Software Failure, e c'erano tutte dei numeri che potevano far capire ai programmatori dove il software è andato in conflitto con l'hardware, causando un problema. Ok? Però Amiga rarissimamente compariva questa schermata di Guru Meditation, Software Failure, mentre sui PC, soprattutto da Windows 95, Windows 95C, Windows 98, le prime versioni, fino a che non uscì 98 SE Second Edition, e poi uscì, vabbè, Windows 2000, Windows XP, che furono sempre più stabili, e comunque su Amiga questa schermata nera con scritte rosse era molto molto rara. Gabriele Ferri ovviamente ha firmato anche l'articolo dedicato ai bellissimi giochi Amiga. Scusate, ma ho troppi ricordi io dedicati a questi computer Commodore, più che a ogni altra marca, più che all'Amstrad, più che al Sinclair, perché anche il Sinclair sì, l'ho utilizzato, mi piaceva tanto fare le demo in Basic, addirittura utilizzando plot, draw, circle, tutti i comandi aggiuntivi del Basic che aveva lo Spectrum. Veramente Another World, non potevo non parlare di Another World, visto che è uno dei suoi giochi preferiti di Gabriele. Tarican 2 pure, qui c'è Lemmings, Lotus Turbo Challenger, Monkey Island che ha fatto la storia, mamma mia. Qui c'è sta Shadow of the Beast,
bellissimo, It Came From The Desert, It Came From The Desert. Secondo me gli avrebbero dovuto dedicare un numero soltanto alla miriade di giochi che sono usciti su Amiga, Cannon Fodder, Sensible Soccer, su Amiga hanno avuto un sacco di successo. Oh, e qui quanto valgono i Commodore? E qui c'è un po' come tengo io la roba purtroppo, dentro a delle scatole accatastati, joystick, cartucce, vedete lì mi sa che quella è un'interfaccia MIDI, sembra proprio un'interfaccia MIDI, tutto accatastato dentro, quello è un Commodore Amiga 600. Quanto valgono i Commodore? Quanto ti ci danno? Quello valgono, ok? Poi in edicola adesso dovrà uscire anche il Retro Computer. Ah no, questo già ce l'ho, l'abbiamo già visto. Retro Computer è dedicato a Next, il computer su cui è nato il web. Siamo arrivati alla fine, ragazzi, di una storia. Questa live è durata 1 ora e 1 quarto addirittura. 1 ora e 1 quarto. Commodore. Abbiamo percorso, diciamo, sfogliando delle pagine, un arco di storia lunghissimo, lunghissimo, che va dagli anni 80 agli anni 90, anche se, come abbiamo visto su questa rivista, non è stata dato tanto spazio all'Amiga. Secondo me, visto che questo è il numero uno degli speciali di Retro Computer, quindi gli speciali di Retro Computer, questo è il numero uno. Sicuramente io penso che dovranno dedicare un numero solo ad Amiga, visto quello che ha voluto dire. Io parlerei anche delle BBS, che tantissime BBS erano gestite su Amiga. Amiga si prestava ad essere espansa in tutti i modi, anche solo un Amiga 500 con uno slot Zorro laterale. E lì io avevo il GVP PC 286 con GVP A530 Turbo, c'avevo uno 030 lì dove l'Amiga 500 aveva il 68000 come processore di base. Io quindi ero più veloce di un Amiga 600 che uscì diversi anni dopo il 500, quindi diciamo l'Amiga 600 usciva con lo 020 e io già avevo uno 030 dentro l'Amiga 500. Aveva un hard disk SCSI, mentre l'Amiga 600 usciva col controller IDE dentro. Gli hard disk SCSI erano per definizione quelli per uso professionale molto più veloci, anche perché avevano diciamo, uno slot a 50 pin invece che a 40 pin come nel caso dell'IDE. Ci sarebbe tanto da dire, perché poi bisogna vedere pure, diciamo, i bus come erano gestiti. Amiga, soprattutto il 4000 che aveva quegli slot Zorro 2, tanti slot dove poter mettere tante schede, tanti ricordi, tante storie, tante cose da raccontare, ragazzi. Prima che la memoria se ne va, dovrò fare queste live, dai. Spero che a qualcuno piacciono questi video, io li faccio con tutto il cuore, li faccio per pubblicizzare queste riviste che vengono poi distribuite grazie a questo enorme canale che è Sprea Editori. Aspettate che mo lo metto a fuoco, se lo riesco a tenere fermo lo metto a fuoco, col cavolo. L'aveva messa a fuoco, ecco. Sprea Editori. Allora, Sprea Editori, ciao, ok, mi ha rimesso a fuoco. Sprea Editori si sta dedicando a noi cinquantenni, ai quarantenni, ai sessantenni, sicuramente, perché queste sono tutte cose che abbiamo vissuto noi, i 45 giri, le sigle, i cartoni animati degli anni 80-90 li abbiamo vissuti noi. Qui vedrete, in una prossima live ci andremo a sfogliare insieme questo che pure qui c'è tanto da piangere, perché io ce n'ho tantissimi, sia di 45 giri che di 33 giri. Ho quasi tutti i Fivelandia che sono usciti su 33, ce l'ho tutti, ho quasi tutti i 45 giri di Cristina D'Avena, c'ho un mare di roba pure qua, pure questo ha fatto la mia storia e voi lo sapete perché le sigle noi già ne abbiamo parlato in altri due o tre numeri che sono stati dedicati alle sigle, e infatti questo, come vedete, è il terzo volume, qua lo dice,
vedete? Periodo 5 Records dall'81 al 93, quindi è il numero 3, e qui vediamo appunto i Fivelandia, i Tibulandia, qui sicuramente parleranno di Cristina D'Avena a 360 gradi, dei Cavalieri del Re, dei Super Robots, ma non lo so, io sto vedendo così, non so se quando faremo questa, perché se comincio a prendere tutti i vinili che ho di questo qua non la finiamo più poi. Cioè vi diventa molto più lunga anche di questa. E questa di live abbiamo sfogliato roba comoda senza che io ho fatto vedere tutto l'hardware che ho, vi ho fatto vedere solo un'interfaccia, perché porca la miseria, se no avrei potuto prendere talmente tanto hardware e questa live sarebbe durata un giorno intero. Addirittura d'arrivo, che ore sono? Mezzogiorno preciso, 19, sì, 10, ciao. 19 ottobre 2024, sabato mattina, sabato, una mattinata persa a chiacchierare di retro computing, dai. E qui dietro vedete i zap, andatevi a vedere gli altri miei video in cui abbiamo studiato insieme. Questi in arrivo c'ho il numero 13, 1398 2024, ce l'ho in arrivo, ok? Numero 1398, quindi presto dovremmo fare, lo studiamo insieme anche di quello. Sta uscendo il nuovo numero di Japan Magazine, sta uscendo il nuovo numero di Anime Cult, stanno uscendo degli altri speciali che io purtroppo, essendo appassionato, io li compro, ve li faccio vedere in questi video un po' lunghi, magari sì, un'ora e un quarto di live, però cioè, sicuramente se fanno quello della Sinclair non ci metto un'ora e un quarto a fare lo studiamo insieme, perché come vi ho detto io sono particolarmente legato alla storia della Commodore, perché la storia della Commodore è strettamente legata alla mia storia, ok? Poi vi dirò, vi spiegherò anche i motivi e come la Commodore è legata alla mia storia. Vi invito a visitare i miei siti www.classe74.it, il primo, il principale, poi c'è magliettevintage.it, andate a vedere che magliette ci sono, andate a vedere anche, aspettate che chiudo questa luce, che mi dà un po' fastidio, andate a visitare anche legolando.it, sito dedicato ai Lego, starwarsstore.it, dedicato a Star Wars, la galassia lontana lontana. Andate a visitare anche il mondo del vinile.it, vedete, me li scordo pure, e renijstore.it. Andate a visitare questi siti perché secondo me possono essere anche uno spunto per delle idee regalo. Non sottovalutateli questi siti. Ve li ripeto brevemente: classe74.it è quello principale. Poi c'è starwarsstore.it, dedicato al mondo di Star Wars. Poi c'è legolando.it, che è dedicato al mondo dei Lego. Poi c'è renijstore.it, dedicato alla musica. Poi c'è il mondo del vinile.it, dedicato ai vinili, e magliettevintage.it, che è dedicato a tutte le magliette vintage, ok? Detto questo vi voglio far vedere, poi ritorniamo subito un attimo in studio, vi voglio far vedere la nuova sigletta che io ho fatto stesso oggi al volo per questa live, e quindi verrà usata anche nelle live future per sapere voi che cosa ne pensate. Quindi guardatela un attimo e poi ritorno in studio, avete visto che è un po' ripresa, sì, un po' l'idea del logo della Marvel, un po' semplificata rispetto a Reni Toons, perché Reni Toons è stata realizzata, ci è voluto un sacco di tempo, cercare le immagini, farle sfogliare, quindi sono tante immagini messe una di seguito all'altro, su una scritta che si muove in 3D, è complicata quella. Questa è un po' più semplice, la vorrei arricchire sullo sfondo con tante immagini di retro computing, quindi non solo Commodore, quindi Spectrum, Atari, console che si muovono, che cambiano sullo sfondo,
e questa scritta che arriva in 3D. Questa era l'idea, soltanto che ci vuole un sacco di tempo per realizzare queste cose, quindi la mia idea c'è, quindi la volevo realizzare, volevo sapere nei commenti se vi piace questa diciamo nuova sigletta. Questa viene messa dopo diciamo il minutino scarso della pubblicità, viene messa quella che è la sigletta, che o è RNJ o RN Tunes o RN Retro. Per quanto riguarda RNJ sto rifacendo anche quella, perché questo logo che si muove oramai ha dato, vorrei fare qualcosa che ha più a che vedere con i vinili, con le cassette, quindi ci sto lavorando, sempre però con questa scritta in 3D che arriva, quindi voglio vedere, ci sto lavorando, ma a lavorare in 3D, per me che io di grafica proprio non ne capisco, è abbastanza problematico. Io tutto quello che faccio lo faccio da solo, anche se non sono capace. Cioè io lavorare in 3D come fa per esempio Marco Palleggi, che ha stampanti 3D, guardate, disegnate, questo in 3D, tirate su, fate qua il cilindro, il cono, il coso, l'ingranaggio, non assolutamente, io non saprei farlo in nessun modo, non ho mai imparato ad usare AutoCAD, io a stento so lavorare con i programmi di grafica in 2D, là mi fermo, ok? Detto questo vi ringrazio di essere stati qui con me, mezzogiorno e 06 di questo sabato 19 ottobre 2024, io vi auguro, per chi va a mangiare, buon pranzo, per chi non va a mangiare buon proseguimento di giornata e buon pomeriggio, e vi lascio con diciamo la mia sigla finale, ok? Quindi grazie di essere stati qui con me, ci vediamo presto, senz'altro ci vedremo presto, magari anche lunedì, per fare lo sfogliamo insieme di questa rivista, ok? Grazie mille di nuovo di essere stati con me e ci vediamo presto. Un saluto a Luke74 Channel, Luca Cusani e Gabriele Ferri, cercatelo su Facebook, ok? In particolar modo. Sprea Editori, Commodore, gli speciali di Retro Computer. Ciao a tutti! Thank you.